Ciao a tutti e benvenuti ad un nuovo video di Vipro Audio. Oggi voglio mostrarvi come settare a Unity Gain i vostri plugin in maniera tale da non avere quell'incremento di volume nel momento in cui apriamo un'istanza di un plugin su una traccia drum, vocal o quel che sia. Andiamo a evitare questo incremento di volume in maniera tale da non essere condizionati nelle scelte che andremo a fare successivamente, perché diciamo che questo incremento di volume al nostro cervello viene cioè ci dà come la sensazione che suoni meglio, ma in realtà non è così, anche perché vi mostrerò che inserendo un plugin, appunto in questo caso un CLA 3A, su una traccia di batteria andiamo a vedere che lui incrementa di volume, ma in realtà non sta per niente lavorando, non sta applicando della gain reduction. E quindi andiamo a vedere come settare appunto questi volumi a Unity Gain in maniera tale da non essere condizionati da questo incremento di volume. Passiamo sulla schermata di Pro Tools e andiamo a vedere come fare. Ok, questa è la schermata di Pro Tools e quindi qui abbiamo un CLA classico e un meter per farvi vedere appunto i livelli, come si incrementano solamente inserendo appunto un plugin. Ho caricato su una traccia di batteria per farvi ascoltare appunto l'effetto con e senza questo plugin, per capire di quanto appunto aumenta il volume. Facciamo un esempio, mettiamo in play. Lo attiviamo. Bypassato. Ok, avete notato? Cioè solamente inserendolo abbiamo un incremento di volume davvero esagerato, e quindi ci fa percepire questa batteria come più grossa, magari più definita, o comunque con già diciamo anche una correzione di dinamica. Ma se fate bene, se fate caso appunto sul mio meter, lui non sta agendo per nulla. Guardate, attivo. Vedete? Sul meter non sta facendo nulla, cioè non ho gain reduction, ok? Quindi diciamo è tutto un inganno questa roba qui. Quindi dobbiamo appunto settare i plugin in maniera da avere un Unity Gain già in partenza. In realtà potete già settarlo voi e fare bypass, però se non volete fare appunto ogni volta questa procedura di stare lì un attimino e trovare il punto a Unity Gain, lo settiamo una volta e poi lo salviamo di default, ok? Quindi come fare? Attivo un signal generator, in questo caso un meno 20 dB di picco di volume, bypassiamo e apriamo questo meter, ok? Attiviamo il signal generator e notiamo che è a meno 20, ok? Se io attivo appunto il compressore aperto di default senza aver toccato nulla, quindi di default di fabbrica diciamo, guardate che cosa succede. Abbiamo un incremento di quasi 8 dB, cioè siamo passati da meno 20 a meno 12. Quindi diciamo veniamo ingannati da questo incremento di 8 dB su qualsiasi strumento. Quindi questa roba qua non va per niente bene, specialmente quando si mixa e si vuole diciamo trovare la soluzione o comunque il settaggio nella maniera più veloce possibile. Quindi come fare? Abbassiamo il nostro gain per portarlo a meno 20. Ok, siamo di nuovo a meno 20. Bypasso. E come potete vedere sul meter non cambia nulla, ok? Dopodiché non voglio nemmeno il rumore, quindi lo metto già in off. Non do nessuna gain reduction, cioè non abbasso il peak reduction in maniera tale da partire da zero totalmente, ok? Dopodiché facciamo save setting as. Se salviamo il preset CLA 3A def in questo caso, io l'avevo già fatto quindi mi chiede di replicarlo, ok? Andiamo in setting preference, setup plugin to default, mettiamo user setting e dopodiché andiamo a settare questo preset come default, quindi set as user default. Quindi una volta che abbiamo fatto questo, se noi lo togliamo e ne apriamo un altro nuovo, un'altra istanza da zero, questo plugin appunto come vedete si aprirà direttamente a Unity Gain, ok? Quindi se io bypasso
non cambia nulla, o comunque se lo attivo appunto non cambia nulla, non ho quel famoso incremento di 8 dB. Questa è una procedura che potete fare su qualsiasi plugin dove adottano appunto questo trucco per ingannarvi, diciamo, e quindi diciamo sulle caratteristiche del plugin. Io l'ho fatto su tutti in maniera tale da aprire questo plugin e non avere appunto questo incremento di volume esagerato, senza magari che la macchina stia agendo effettivamente, perché ora vi mostrerò che appunto mettendo in play non ho più quell'incremento. Adesso possiamo lavorare, cioè nel senso, se io voglio appunto sentire che cosa fa questa macchina, inizio a incrementare la peak reduction. Ok, e così appunto abbiamo settato i plugin in maniera tale da non avere appunto questo incremento di volume molto sgradevole nel momento in cui andiamo a inserirlo su qualsiasi traccia tipo batterie, voci e quant'altro, e abbiamo bisogno subito di capire se questa macchina ci piace come suona oppure no, senza avere appunto quell'incremento di volume che ci ingannerebbe sulla scelta di qualsiasi plugin. Quindi con questo diciamo che ho detto tutto. Spero che il video sia piaciuto, che si riveli anche interessante e utile per velocizzare il vostro workflow in fase di mix. Per me è un modo per appunto partire e scegliere i plugin senza essere influenzato appunto da questo incremento di volume molto fastidioso. Quindi un buon trick per non essere appunto ingannati da questi plugin, settarli di default in maniera tale da aprirli senza avere appunto questo incremento. Se vi è piaciuto il video lasciate un like e per maggiori approfondimenti scrivetemelo nei commenti, iscrivetevi al canale e ci vediamo alla prossima. Ciao!